Dieci, undici, così è come si trova lì Quattordici, diciassette, trentadue Sarte, non rompere la minchia Sappiate che per ogni morte berrobe No, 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 no Direi che è finito questo No, l'ho bevuto solo un giorno Ma povero gatto Ma l'ho rotto veramente Il gatto Perché ma no Il cazzo Il gatto Il patto gatto Adesso vi guardo finchè non stare Che nel cuore è un veterano Il pirata più temibile No Le cuffie In questa nave di pirati Noi siamo capitati E adesso io mi bevo questo buono Belis Ciao quel gatto Io non capisco Sembra che stiamo... Ma poi da solo? Faccio uscire Se poi non torna Sasha sono cazzi tuoi te lo dico Oh tutti i testimoni che se il gatto non torna rompeva i coglioni eh E non evitare le... Nettilo Così ha le... Le testimonianze Le provo Così? Sono abbastanza carini così? Sì molto Bella a tutti ragazzi Sono Eko Mi sono cresciute le tette E sono qui con la amica Sabrina Ciao amico Eko Weuffl Direi che a finito No l'ho bevuto solo un giorno ARTUUUUQU Va ragazzi sono Eko E siamo con... Artu Guarda Faccio le pressioni Uno Due Ok basta Allora sono 30 secondi di distrazione veramente un minuto e trentuno si vede anche Arturo Ok partiamo con la ranked ma spiega che deve parlare anche però abbiamo parla anche 10 11 14 32 Starte non rompere la minchia devo censurarle poi Sai quante cose censurerai con me Tipo niente vai Dai devi tagliarla questa è ritardato ne siamo sicuri che la taglio Tengo anche un orecchia aperta per te un orecchia aperta. Andiamo veramente a farla anche Cosa non sto sentendo con questo devo parlare anche Questo grotto mi farebbe essere arturo Aiuto il cazzo ma povero gatto l'ha rotto veramente Il cazzo Il passo gatto la vita durante se non ci mettiamo da durante Alza io non pulso alza no Adesso riguarda finché non sta L'ha rotto gatto Hai distrutto tutto Ho messo il tavolo Ho messo il tavolo Dio mio questo è in botta con me ora Ah in botte Ti meriti questo Ah è ghiacciato E' che ho messo il tavolo Ci siamo finché non parte E' destino perché l'avremmo persa Ah ogni volta che si muove la webcam Ma no basta Scusa questa volta non l'ho fatto apposta Io non vedo niente Anzi il cieco Sono ecco Chiamavano ecco il cieco Ecco il cieco Ecco il cieco Non incominciare Ecco il cieco Ecco il cieco Ecco il cieco Ecco il cieco Aiuto Ti sei distrutta un gomito? No Non ci sarò mai questa soddisfazione Se vuoi canto una canzone nel frattempo No Allora facciamo un gioco Ecco io canto una canzone e tu indovini che canzone è E' un veliero di pirati Veramente scatenati Una ciurma irresistibile Sei un ragazzo capitano Chiede il cuore a un veterano Il pirata più temibile No Ecco che è In questa nave di pirati Noi siamo capitati Io ho paura Seriamente ho angoscia E' una tua mica angoscia Me la presenti? Totoro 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 E' l'uomo tigre che lotta contro il mare Il mare? E' anche contro il fiume e la montagna Ma come fai? Non entra Vai spingi Non entra Hai i capelli Hai i capelli Devo spingere Oddio Fermi La partita La partita Della vita E' un duello Non era così Gioca la partita Vinci la fatica Questa è la tua vita Il mio dio Non era un cattus Pref top mi giungla Hai salutato? Ciao Non è loro idiota Ah Ciao In questa nave di pirati Noi siamo capitati E adesso io mi bevo questo buono belis Please Please No mi da ascoltare i mid No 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 Devo dire Abbiamo bisogno di vincere Sì ma E per vincere abbiamo bisogno di un eco mid Mi serve un campione Con ari Non mi serve ari Anzi la banno ari No L'ho fatto veramente Abbiamo perso Ecosensori Fed Edda Non voglio Allora Questa di star con chiamato top mid The hat the hat Pref Tutto il redoratore Voglio prendere un campione Uno O due Solo uno Quale Piedini bagnati per tutti Piedini bagnati per tutti Non conosci questo campione Non lo conosci Si si lo conosco Chi è? Piedini bagnati E puzzolenti Volevo aggiungere Lo stai per mettere in faccia veramente Certo Se eri feticista ringraziavi Potevo morire Ma di cosa? Di puzza? Eh lo so Mi dispiace No No ma lo voleva lui mondo Fa niente Io ho Piedini bagnati per tutti E abbiamo perso Con i piedi bagnati Super Gianna Gamer Vedrete Ah mentre ho fatto così mi sono preso un capezzolo Sto super È difficile E lo rifatto ancora È il piatto Non ci gioco mai più Vengo Vado a fidare con Gianna Non ci provare neanche È il mio gameplay Allora ti giro via i piedi dell'ascelle Delle ascelle Delle ascelle Delle ascelle Non ha bevuto È questo il problema Facciamo una La partita con la molletta sul naso Ma fa male Si Ti tiro Aia Mi fa male Mi so Prova tu vedi un padello No grazie C'è ogni una molletta Io voglio quella Roca con l'azzurra Perché mi si abbina No io sono un maschio Voglio quella Azzurra Ok Ma fa malissimo Ma la palla è che dobbiamo respirare con la bocca tutto al tezzo Sentiremo te ritardate Hai una voce stranissima Anche tu Lo posso togliere mi fa malissimo il naso Ah no fa troppo male C'ho assicurato la molletta sul naso Ho assicurato la molletta sul naso Ho assicurato la molletta Già quel gatto Io non capisco Sembra che stiamo Ma poi da solo Faccio uscire Se poi non torna Sasha sono cazzi tuoi te lo dico Oh tutti i testimoni che se il gatto non torna rompeva i coglioni eh E non evitare le Nettilo Così alle le testimonianze Le provo Abbiamo il nostro nocturne che non è connesso No è un albero Le mokai Ah no Che cosa hai visto delle campioni? Notturne mokai Queen in giungla WTF Cosa? Ah no qui in giungla Ah ok Non so se è una cosa bella o una cosa brutta Non lo so Però? Però ti puzzano i piedi No Però? Però le tette grosse? Però? Però? Piedini bagnati per tutti Aiuto Guarda che quando si gioca le cuffie vanno sulle orecchie Non è che sono di bellezza per coprirti il collo Sono wakaba Allora puoi Più di te Più di me non è nessuno Avete capito? Io Oh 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 E' una cosa di culo Non va a internet è morto in questo momento Colpa sua No mi riportano Io non la volevo neanche fare questa ranking Io ho perso la ranking non volevo Guarda che bello che si gratta Ma a me non piace neanche un po' la mia ranking è tornato a internet È tornato a internet? Già non va a internet Forse Forse torna a internet Riconnesso no no Avevo dato il via cazzo Non era il via che volevo io Credevate fosse Fosse Ma non so neanche coniugare un verbo Credevate fo Come si dice credevate fosse Senti profuma di fragola Non è vero Ah si è vero Non so coniugare il verbo Credevate che Fosse Il video fosse Vabbè Morale della favola La partita non è ancora iniziata Perché? Perché? Porca troia perché la vedrete nel video che esce domani Quindi non ve lo perdete Vi invito inoltre qui sotto A lasciare oltre a un sacco di rai No veramente non è qui sotto Ma è qua sotto Almeno Io come ho detto Tu hai fatto così Invece è così Cioè non è qua ma è qua L'ha fatto così per non salvare di sentire la puzza nascella Non ti preoccupare Non ti vergognare di me Morale devi dire una Non voglio più Ma devi dire un'altra cosa in buon spiattacco Devi dire un'altra cosa importante Di lasciare tantissime domande Che gli puzza il sedere Il mio pupazzo Non è più il tuo pupazzo ora Quindi lasciate tantissime domande perché ho intenzione di fare un bellissimo fuck Quindi lasciate tantissime domande Ma lei ti ha detto Ma poi taglio Quindi Non mi ricordo più cosa ti vuol dire Morale Lasciate un like E una domanda per il fuck che Eko registrerà nel prossimo video Perché lui è un Fuck No è una mini carinissima Mettete un like solo perché è ridicoloso Il mio cappello Non è più il tuo cappello Ti sono solo le mie orecchiette Vi ha sfidato